Io ti chiamerò Pollicina. Pollicina? Ma ve li immaginate i problemi per una bambina, grande sia no quanto il vostro pollice? Certo, lei è più piccola di un colibrì, ma il suo nome è pieno di poesia. Nessuno sa da dove è arrivata qui, ma è bello che ora lei ci sia. Pollicina, deliziosa compagnia. Pollicina, concentrato di allegria. Pollicina, lei è la bella cucina, pulisce e tutto sa fare. Parmerai, pollicina, con i tacchi crescerai, pollicina, se rimani per sempre, noi tutti felici farai. Pollicina, nei massicci finirà, pollicina, ma se vuole ne uscirà. Pollicina, delicata bambina, più dolce di un frutto. Leggo la storia del nobile cane che salvò il re dal mago cattivo. C'era una volta... Oh, mamma, ti prego. Non ci sono storie che parlano di persone piccoline? Beh, a dire il vero ci sono, Pollicina, guarda. Hurra! Oh, ma sono piccole, proprio come me. Ma cosa sono quelle? Sono ali, Pollicina. Queste sono fate e le fate hanno le ali per poter volare. Mamma, tu hai visto mai una fata? Beh, credo di averla vista una volta. Davvero? Sì. E qui il principe e la principessa delle fate si sposano. E vivono... per sempre felici e contenti. Di solito sì. Io immagino che funzioni meglio se due persone sono grandi uguali. Sì, naturalmente. Già. Beh. Però non è giusto. Io devo essere l'unica persona così piccola in tutto il mondo. Vorrei tanto essere grande. Oh no, Pollicina, no. Non desiderare mai di essere diversa da come sei. È ora di andare a letto, tesoro. È stata una giornata faticosa. Devi dormire. Sogni d'oro. Mamma, ti dispiace lasciare aperto il libro? Ma certo, tesoro. Voglio guardare le figure mentre mi addormento. Ecco fatto. Buonanotte, mamma. Buonanotte, Pollicina. E tu, falle buona guardia, eroe.